Belli Rossi sì o no? Tutta la vita Perché non c'è altro scelto di meglio Comunque, è grande Sì Belli Rossi? Confermato, sì E degli ho tutta la vita? Eh, diciamo, non lo so Se c'è magari qualcuno pronto Ad esempio? Eh, quello del Genova Gasperini Belli Rossi sì Belli Rossi sì Belli Rossi sì Se è compatta allo spogliatoio Altrimenti chi vorrebbe? Altrimenti o Zenga O Simeone, senza altro Belli Rossi sì Lo terresti? Vieni da là Vai? Meglio delle Rossi Sappiamo quelle che abbiamo Altrimenti chi prenderebbe? Altrimenti prenderei A nessuno Delio Rossi Delio Rossi Delio Rossi Sì sì O sennò proverei pure Il Ranieri Sì Ma che rimane Delio? Sì E vabbè E vabbè Fiamo contento lui Dai Per lei? Per me basta Cambia i Ranieri Non mi piace Ranieri proprio no Per me basta